Più di 205 milioni di euro assegnati dalla Regione ai comuni colpiti dal maltempo di fine ottobre, 700 mila euro a Sestri Levante per il ripristino di Renà, 483 mila per le passeggiate di Zoagli. Per rifinanziare il servizio di bus navetta dal Tigullio all'aeroporto di Genova servono 150 mila euro. ATP ha chiesto un contributo ai comuni interessati, ma ad oggi la cifra non è stata raggiunta. Il liceo sportivo Gianelli non chiuderà. Il vescovo diocesano si è impegnato a garantire il mantenimento e il rilancio dell'istituto, che resterà nell'edificio storico di Chiavari. Riqualificazione energetica, rifacimento dei servizi, creazione di nuovi laboratori didattici sono gli interventi che stanno per essere completati nelle scuole di Santa Margherita Ligure. Il Padre Nostro è una preghiera coraggiosa di chi crede che Dio è Padre. Il Papa ha commentato all'udienza generale l'invocazione "Sia fatta la tua volontà". Dare priorità alla persona, non al profitto, è l'appello del Vescovo durante la messa per San Giuseppe dedicata ai lavoratori. Monsignor Tanasini ha invitato a trovare formule per sostenere l'occupazione. La Virtus Entella domina la partita ma porta a casa un solo punto dalla trasferta di Vercelli. Biancocelesti chiamati sabato a difendere il primato in classifica al Comunale con il Robur Siena. Buonasera a tutti, bentornati a Tigullio oggi. La Regione ha stanziato più di 205 milioni di euro per sostenere lavori di manutenzione e di ripristino dei danni causati dalla mareggiata di fine ottobre 2018. Oggi la conferenza stampa a Genova, saranno 800 gli interventi finanziati. Il riparto coinvolge infatti 150 comuni di tutta la Liguria. I dettagli nel primo servizio. Per la Giunta regionale il risultato è storico, ottenuto dalla somma di diversi finanziamenti. La Liguria non ha mai visto uno stanziamento simile, ha detto oggi Toti in conferenza stampa. I fondi contribuiranno a realizzare centinaia di interventi a neanche 5 mesi dall'ondata di maltempo di fine ottobre. 800 i cantieri che saranno aperti. I risarcimenti dei privati inoltre copriranno il 75% dei danni ed è la prima volta che accade. Le somme urgenze dei comuni saranno coperte al 100%. Pioggia di soldi anche nel Tigullio. Tra i contributi più importanti ci sono i 700.000 euro per la risistemazione di Renà a Sestri Levante, 483.000 per la ricostruzione delle passeggiate a mare di Zoagli, 450.000 per la zona di Paraggi, 200.000 euro per la pulizia del fondale nel Golfo di Rapallo. Direi che è unico per la tipologia degli interventi, cioè noi abbiamo sommato i classici interventi di protezione civile stanziati dal governo al fondo strategico regionale che per la prima volta si è aperto anche alla difesa del suolo e quindi alla messa in sicurezza del territorio e ovviamente anche per la prima volta i risarcimenti entro i 5 mesi dall'evento per i privati cittadini e per le attività economiche. Tutto questo lo si ottiene con una grande collaborazione istituzionale, quindi Dipartimento Nazionale di Protezione Civile, Governo, Regione e soprattutto i sindaci dei territori che sono stati, il nostro alter ego fondamentale per la compilazione delle richieste di danno prima e delle priorità adesso 2019 sul quadro appena approvato, lo saranno evidentemente anche per il 2020 con gli altri 100 milioni che distribuiremo. Ora il turismo. Per valorizzare il collegamento tra il Tigullio e l'aeroporto di Genova, ATP ha chiesto ai comuni del territorio un contributo per poter ripristinare il servizio di bus navetta, l'Airport Shuttle, attivato lo scorso anno in via sperimentale. Tuttavia ad oggi non è stata raggiunta la cifra necessaria e l'iniziativa rischia di non essere più ripetuta. Il servizio. Per ripetere l'esperienza del bus navetta dal Tigullio all'aeroporto di Genova servono 150.000 euro. La cifra è stata identificata da ATP dopo un'attenta analisi dei costi. Lo scorso anno il servizio ha dato risultati positivi, soprattutto sul Tigullio occidentale, dove si concentra la maggior parte delle strutture alberghiere. In questi mesi ATP ha chiesto ai comuni da Sestri Levante a Portofino di fare la loro parte e dare ciascuno un contributo a favore del bus navetta e quindi a tutti i turisti e non solo. Ad oggi però la cifra necessaria non è stata raggiunta e il collegamento con lo scalo genovese rischia di saltare. Il collegamento interesserebbe sia il Levante che il centro del Tigullio, quindi Rapallo, Santa Margherita e Portofino. In questo momento fra tutti gli enti, se non ricordo male, si arriva sui 100.000 euro. Quindi non ci sono le condizioni minime per cominciare il servizio navetta perché faremo un servizio in perdita e la nostra azienda non si può permettere di fare un servizio. Avevamo fatto il servizio sperimentale
che era andato pari grazie al contributo di una compagnia aerea che quest'anno non ci sarà più, o almeno sembra che non ci sarà. È sicuramente un peccato, però non ci stiamo arrivando e quindi se ci fermiamo a 100.000 non lo possiamo fare. Il tema è stato affrontato in diretta TV con l'assessore regionale Gianni Berrino, che ha invitato le amministrazioni ad agire in sinergia e ad attuare un sistema per rifinanziare il servizio di bus navetta verso l'aeroporto, molto utile se si vuol puntare su una valorizzazione del turismo. Con la tassa di soggiorno, se c'è l'accordo con le associazioni degli albergatori, si può utilizzare la tassa per pagare, per finanziare anche dei servizi, non solo manifestazioni e promozione, ma ritengo che uno shuttle per l'aeroporto, per una zona così vicina, che però deve attraversare Genova, farebbe bene sicuramente al turismo del Tigullio, ma farebbe bene anche all'aeroporto di Genova, perché eliminerebbe definitivamente il Tigullio dalla concorrenza con l'aeroporto di Pisa. E ora i temi della scuola. Il liceo sportivo Gianelli di Chiavari non chiude, anzi continuerà il suo servizio che verrà ulteriormente rilanciato. Questa buona notizia arriva dal fatto che in prima persona il vescovo di Chiavari, Monsignor Alberto Tanasini, si è impegnato a garantire il percorso di mantenimento e di rilancio dell'Istituto Superiore Chiavarese. La sede della scuola resterà nell'edificio storico del Gianelli. Nel frattempo proseguono le attività necessarie per il rilancio e la promozione del liceo sportivo, con il massimo interessamento anche per garantire il futuro occupazionale dei docenti della scuola elementare e media. Le due scuole purtroppo, come già annunciato, non potranno continuare, questo a causa della contrazione del numero degli iscritti, dovuto in gran parte alla situazione di denatalità del territorio. Riqualificazione energetica, rifacimento dei servizi, creazione di nuovi laboratori didattici, questi sono gli interventi che stanno per essere completati nelle scuole di Santa Margherita Ligure. Vediamo. Sono stati completati 4 dei 5 cantieri aperti nelle scuole di Santa Margherita Ligure, finanziati dall'amministrazione comunale con fondi derivanti dall'avanzo di bilancio. Erano 5 cantieri, pertanto la difficoltà è stata anche quella di sovrapporre poi la periodizzazione di svolgimento dei lavori senza che si intralciasse un cantiere con l'altro. Sono stati lavori di riqualificazione sia interna che esterna delle principali scuole cittadine. Nella scuola materna di San Siro è stato completato il cappotto termico, che permette il risparmio energetico. Invece nella scuola media Vittorio Girossi sono 2 gli interventi già completati. Significativo sicuramente quello che ha ripristinato una condizione di riqualificazione, di modernizzazione degli spogliatoi e dei bagni dell'istituto che obiettivamente necessitavano di intervento da molto tempo. Poi c'è stato un intervento significativo non soltanto della scuola dell'Istituto Comprensivo Vittorio Girossi, ma anche dell'Istituto Cabotto, un rifacimento completo di tutta la parte dei serramenti. Sta per essere ultimata la riqualificazione degli spazi esterni, tanto per la scuola media che per la elementare Scarsella. Alle nostre spalle c'è la scalinata che è già stata ripristinata in condizioni nuove, ma anche tutta questa parte su cui siamo noi adesso, la parte di giardino esterno della Scarsella, è stata in parte e in parte deve ancora essere oggetto di intervento. Se vedete poi il giardino della Scarsella, davvero, se uno valuta il prima e il dopo, ora è molto bello, accogliente per i bambini, per i ragazzi. Anche la mensa, la parte della copertura è stato oggetto di intervento, dunque è stata proprio una rivisitazione complessiva dei nostri plessi scolastici. In particolare nella scuola elementare sono stati realizzati nuove aule e laboratori. In accordo con la scuola abbiamo realizzato nuove aule didattiche, laboratori, aula informatica, cioè degli spazi che siano strutturati per poter immaginare uno sviluppo, diciamo, del coordinamento scolastico a favore dei nostri ragazzi. Credo che questo sia proprio il dato fondamentale, che dietro c'è un'idea condivisa tra pubblica amministrazione e scuola, finalizzata a fornire ai ragazzi uno spazio in cui poter studiare bene, in cui poter vivere bene la scuola, ma anche con dei passaggi logici che consentano poi lo sviluppo di una formazione che sia di più ampio respiro. Parliamo ora dei lavori di adeguamento sismico alla scuola primaria di Cogorno. Il geometra Davide Ratto, responsabile dell'ufficio lavori pubblici, ha predisposto la documentazione che ora dovrà passare al vaglio della Giunta, dopodiché si procederà con la gara d'appalto. Il progetto è redatto dagli ingegneri Sergio Gandolfo e Angelo De Nevi di Sesti Levante. I lavori interesseranno le fondazioni, le murature, anche non portanti, il rinforzo alla struttura del tetto e i solai. La spesa ammonta a circa 360.000 euro, di cui la maggior parte finanziata dallo Stato. Accanto
oltre a questo sarà ristrutturato anche il locale caldaia, il progetto in questo caso è in fase di definizione. L'obiettivo è di aprire il cantiere alla fine dell'anno scolastico, l'intervento durerà sino a dicembre. Per questo motivo gli alunni che frequenteranno la primaria di Cogorno nell'anno scolastico 2019-2020 frequenteranno per qualche mese le lezioni a casa Canata di Breccanecca. Per la cronaca, i carabinieri di Rapallo hanno denunciato un 43enne straniero incensurato residente in città che nella serata di ieri si è reso protagonista di un episodio grave nei confronti dell'ambito familiare. L'uomo, durante una lite con la moglie e in presenza dei figli minori, ha preso una grossa ascia e ha minacciato la donna. Dopo il litigio e dopo aver inveito contro la consorte, con l'ascia ha danneggiato la porta d'ingresso di casa. L'uomo, attualmente a piede libero, è stato denunciato per minacce gravi. I carabinieri di Uscio invece hanno denunciato per indebito utilizzo e falsificazione di carta di credito e sostituzione di persona un genovese di 22 anni con precedenti. Il giovane lo scorso mese di luglio dello scorso anno si è impossessato di una carta di credito smarrita e intestata a un 74enne pensionato. La vittima ha subito un danno di 2.200 euro. E ora siamo all'informazione religiosa. Nella catechesi dell'udienza generale di oggi il Papa ha commentato la terza invocazione del Padre Nostro, sia fatta la tua volontà. Una frase che indica fiducia nel disegno di salvezza che Dio ha per ciascuno di noi. Dunque non è una preghiera da schiavi, ha detto Francesco, ma da figli che si rivolgono al Padre. Sentiamo. Dire sia fatta la tua volontà, afferma il Papa, presuppone la fede in un Dio che si prende cura dell'uomo e del mondo, su cui ha un preciso piano di salvezza, e continua. Dio non è ambiguo, non si nasconde dietro ad enigmi, non ha pianificato l'avvenire del mondo in maniera indecifrabile. No, Lui è chiaro. Se non comprendiamo questo, rischiamo di non capire il senso della terza espressione del Padre Nostro. Infatti la Bibbia è piena di espressioni che ci raccontano la volontà positiva di Dio nei confronti del mondo. Noi non siamo schiavi ma liberi e ci rivolgiamo al Padre come figli e Lui non ci abbandona mai. Ma, dice Francesco, il Padre Nostro è anche un invito all'azione. Una preghiera coraggiosa, anche combattiva, perché nel mondo ci sono troppe realtà che non sono secondo il piano di Dio. Tutti le conosciamo. Parafrasando il profeta Isaia potremmo dire: qui, Padre, c'è la guerra, la prevaricazione, lo sfruttamento, ma sappiamo che Tu vuoi il nostro bene, perciò ti supplichiamo sia fatta la Tua volontà. Signore, sovverti i piani del mondo, trasforma le spade in aratri e le lance in falci, che nessuno si eserciti più nell'arte della guerra. Dio vuole la pace. Ora agli esteri, questa mattina dalla Repubblica Centrafricana è giunta una brutta notizia che coinvolge anche Telepace. Questa notte infatti è stato assassinato padre Toussaint Zumaldeh. Vedete, la notizia viene riportata anche dai quotidiani nazionali, ad esempio su Avvenire. Fino a 2 anni fa il missionario è stato direttore di Radio Siriri Abouar, l'emittente sorella della nostra, fondata da Don Fausto Brioni nel 1995. Padre Toussaint stava raggiungendo la comunità di Baibokoum in Chad, passando per il Camerun. Arrivato a Ngandéré, dove era intenzionato a passare la notte, è stato ucciso in modo violento da sconosciuti che probabilmente volevano rapinarlo. Padre Zumaldeh aveva 48 anni, era impegnato in parrocchia e seguiva la pastorale in Chad. Qualche tempo fa era stato curato ad una mano a Genova ed era stato ospitato al convento dei Cappuccini di San Bernardino. La notizia della sua morte ha gettato nello sconforto le comunità religiose del Centrafrica e tutte le persone che lo hanno conosciuto, così come i tanti volontari che negli anni sono partiti dal Tigullio. Ora veniamo in diocesi: favorire forme di ingresso dei giovani nel mondo del lavoro per promuovere la crescita di una società sempre più solidale. Lo ha detto il vescovo diocesano nella celebrazione della messa nel giorno della festa di San Giuseppe. Vediamo.
Nella celebrazione dedicata a tutti i lavoratori del territorio della diocesi, il vescovo Alberto Tanasini ha sottolineato la necessità di una svolta nel mondo del lavoro, con l'auspicio che sia capace di dare attenzione alle persone con uno sguardo nuovo, piuttosto che mettere al primo posto il profitto. Il pastore della diocesi ha parlato di esperienze in atto dove l'aver dato priorità ai dipendenti ha portato al progresso e alla crescita dell'azienda, oltre che ad un clima di umanità tra le persone che ne fanno parte. È una sfida, ha detto il vescovo, al criterio odierno di ottenere il massimo profitto a scapito degli uomini. Dal vescovo anche una riflessione sulla responsabilità sociale dell'impresa che si declina, ha detto, su molti versanti. Assumere l'impegno di trovare forme che facilitino l'ingresso nel mondo del lavoro contribuirebbe certamente a moltiplicare quel patrimonio umano che porta alla vera crescita di una società. Che ci sia bisogno di lavoro come una delle prime dignità dell'uomo fondamentali, lo sappiamo, e bisogna imparare a condividere questa possibilità, perché condividere il lavoro è più che condividere il pane. È un momento difficile per trovarlo, ma bisognerebbe che chi sente questo desiderio di mettersi insieme per poter produrre il lavoro, perché c'è, insieme però, non da soli. La liturgia è stata animata dal coro dei lavoratori della diocesi di Chiavari, nato inizialmente da un gruppo di dipendenti fincantieri. E poi è nata, anche se questa esperienza si è allargata alla messa dei lavoratori, e abbiamo trovato altri amici, direi di chiamarli ormai così, che lavorando in altre realtà, avendo tutti la stessa passione per la musica, abbiamo iniziato questo coro di lavoratori. Il canto è espressione di preghiera, di amicizia e di coesione, quindi noi speriamo che l'anno prossimo ci siano altre persone e ogni anno sempre di più per vivere questo momento in fraternità. È mancato questa mattina a Lavagna Carlo Alfredo Lagorio, conosciuto da tutti come Carlitto. Aveva 90 anni, figura storica di Lavagna, ha prestato servizio come collaboratore al santuario di Nostra Signora del Carmine per circa 60 anni. Il 29 settembre del 2002, per questa sua speciale dedizione, aveva ricevuto la Croce d'Oro Pro Ecclesia et Pontifice. Uomo dal temperamento in apparenza burbero, nutriva una devozione speciale per la Vergine e assieme alla moglie Mariuccia, che lo ha preceduto in cielo, si spendeva soprattutto per le feste mariane di luglio. Negli ultimi anni viveva ritirato, ma sino a quando la salute gliel'ha consentito ha partecipato alla messa nel Santuario del Carmine. Proprio qui saranno celebrati i funerali domani pomeriggio alle 14:30. I dati sulla presenza di amianto in Liguria, secondo il rapporto dell'INAIL, sono allarmanti, a dirlo il consigliere regionale del Movimento 5 Stelle Fabio Tosi, che sul tema ha presentato una mozione. Tosi vuole impegnare la Giunta Toti su 3 punti: istituire un censimento ex novo sulla presenza dell'amianto, implementare l'organico tecnico all'interno dei reparti di igiene e sanità delle ASL Liguri e istituire una commissione regionale amianto che, tra le sue funzioni, ha anche la verifica e il controllo dell'andamento epidemiologico delle patologie asbesto correlate. Cambiamo argomento. L'edizione del Levante del secolo XIX ha compiuto oggi 60 anni. Un quotidiano però proiettato al futuro e deciso a mantenere il legame con il territorio. Ma ha ancora senso nell'era di internet e dell'informazione globalizzata? Lo abbiamo chiesto al responsabile Roberto Pettinaroli. Qual è l'importanza ancora oggi, dopo 60 anni, per un giornale di essere presente sul territorio locale? Beh, credo che l'importanza sia testimoniata dal radicamento del giornale sul territorio e dalla fedeltà dei lettori, che è un rapporto di fedeltà veramente formidabile che dura da tanti anni e si consolida. E credo che il ruolo che il giornale ha, quello di interpretare, di saper interpretare anche il sentimento del territorio, non soltanto raccontare le notizie, i fatti, gli avvenimenti, le storie, i personaggi, ma proprio anche entrare nel sentimento della gente. E questo ci consente ancora oggi di essere la voce del Levante Ligure.
Oggi per un giornale ci sono grandi sfide, come si può fare per superarle? È una domandona, perché abbiamo attraversato la più grande crisi finanziaria e economica dagli anni '20, sulla quale si è sovrapposta la crisi di sistema dei giornali, l'avvento di internet, del web. È chiaro che c'è un processo di trasformazione in atto che sappiamo che è iniziato, non sappiamo quando finirà e che scenari potrà produrre. Però io credo che anche il ruolo della carta, proprio della carta stampata, sia ancora un ruolo importante. C'è ancora l'esigenza di approfondire, di non limitarsi a un'informazione di superficie, ma di scendere in profondità, e questo lo può garantire soltanto la carta stampata. La sfida vera è quella sulla qualità, sull'autorevolezza e la credibilità. Negli ultimi anni quali eventi sono stati i più forti proprio come legame tra il giornale e la comunità? Ma io cito soltanto l'ultimo, quello della mareggiata del 29 e 30 ottobre scorso, perché è stato il banco di prova per il territorio. Io credo che da lì siamo ripartiti tutti insieme, c'è stata una grande capacità di reazione, una voglia di guardare avanti e non di piangersi addosso, che è poi, diciamo, proprio la caratteristica intrinseca dei liguri, e credo che questo fatto ci debba insegnare qualcosa e ci debba far riscoprire le potenzialità e le peculiarità del nostro territorio. Oggi il giornale è uscito con una grande pagina celebrativa, ci saranno altri eventi in programma? Sì, abbiamo in mente qualche altra cosa, non voglio scendere in particolari per non svelare ancora nulla, ma diciamo che stiamo preparando una grande mostra e un incontro pubblico. L'Istituto Caboto di Chiavari si è aggiudicato il primo premio video del concorso Indignazione con il cortometraggio realizzato dalla 4ª B sezione aziendale di Chiavari. Il progetto, promosso dall'Istituto Comprensivo di Lavagna all'interno della rete di scuole Merani, è sostenuto dall'Associazione Libera. Il corto è stato realizzato dagli studenti con la regia di Alessio Pasqualino e Yuri De Martini. Grazie a questo concorso i giovani delle scuole sono stati invitati a riflettere su temi quali legalità, ambiente, bullismo, violenza contro le donne, mafia, discriminazione e indifferenza. La cerimonia si è svolta questa mattina all'Auditorium Campodonico di Lavagna. E ora la scheda degli appuntamenti. Appuntamenti in agenda per giovedì 21 marzo. Dalle 8.30 alle 18 nella Sala Piramide dell'Agenzia delle Entrate di Genova si terrà la 4ª edizione del convegno Adolescenza Terra di Mezzo, che quest'anno si focalizza sul tema psicopatologia in adolescenza, diagnosi, cura e suggestioni sociali. Dalle 9 alle 14 sarà aperto al pubblico il Museo Archeologico al piano terreno di Palazzo Rocca a Chiavari. Su prenotazione sarà possibile usufruire del servizio didattico a cura del personale interno. In occasione della 24esima giornata contro le mafie, alle 10 a Sestri Levante da Piazza della Repubblica partirà il corteo Orizzonti di Giustizia Sociale. Alle 11 in Piazza Matteotti saranno letti i nomi delle vittime delle mafie. Nel Circolo Unificato dell'Esercito in via San Vincenzo a Genova, dalle 15 ci sarà la conferenza Truffe Allert, consigli per difendersi da truffe e raggiri, con il vicequestore Alessandra Bucci, che effettuerà un'analisi aggiornata sul fenomeno dei reati predatori di cui sono vittime soprattutto gli anziani. Sempre in occasione della giornata contro le mafie, alle 15.30 all'Auditorium Campodonico di Lavagna si terrà l'appuntamento Giornata della Legalità della Scuola 2019, organizzato dalla Rete Merani e dall'Associazione Libera. Alle 16 a Villa Queirolo di Rapallo l'Accademia Culturale promuove un incontro dal titolo Cultura, Civiltà e Identità con il filosofo Antonio Codazzi. Come ogni giovedì dalle 20 alle 21.30 al Centro Benedetta Corone di Chiavari, l'Associazione Regionale Club degli Alcolisti in Trattamento offre un aiuto alle famiglie con problemi legati all'alcolismo. E infine, in occasione della rassegna Sori Teatro, alle 21 nel Teatro Comunale di Sori andrà in scena Anna Dego Maria, ispirato all'opera Una solitudine troppo rumorosa di Moumil Rabal. A Sestri Levante è stato attivato lo sportello Inclusione Sociale nella sede dei servizi sociali di Viale Dante. Il martedì, il mercoledì e il giovedì dalle 9 alle 12.30 un assistente identificherà i bisogni del nucleo familiare e dei suoi componenti allo scopo di definire un progetto personalizzato. Saranno attivati tirocini finalizzati all'inclusione sociale, all'autonomia delle persone e alla loro riabilitazione. Per questa attività per il 2019 sono stati stanziati oltre 44.000 euro. Ed è aperto il bando per l'assegnazione di alloggi di edilizia residenziale pubblica nel comune di Sestri Levante. Possono fare domanda tutte le persone residenti nel comune di Sestri, oppure a Chiavari, Casarza Ligure, Castiglione Chiavarese, Cogorno, Lavagna, Leivi, Moneglia e Ne, o coloro i quali esercitano qui l'attività lavorativa esclusiva o principale. Le domande sono disponibili allo sportello unico dei servizi alla persona, all'ufficio relazioni con il pubblico, oppure sul sito internet del comune e andranno consegnate entro il 19 di aprile.
Pannelli informativi contro la violenza di genere alle fermate dei bus e un posto riservato alle donne incinte e alle neomamme. Parte dal Tigullio il progetto illustrato questa mattina da ATP Esercizio, in particolar modo a parlarne Antonella Aonzo, delegata alle pari opportunità. L'iniziativa sarà attivata soprattutto nelle zone dove l'azienda effettua anche un servizio serale notturno, come ad esempio tra Rapallo e Portofino con la linea 82. Sui pannelli si potranno trovare i numeri di telefono da contattare in caso di emergenza e anche gli indirizzi degli sportelli antiviolenza presenti sul territorio. Inoltre, su tutti i 42 mezzi acquistati nelle ultime settimane, oppure quelli già in circolazione o sul punto di essere omologati, è stato realizzato un sistema di controllo con un minimo di 5 telecamere per la videosorveglianza per ogni bus. E adesso siamo allo sport, siamo in Serie C, finisce 0-0 il recupero della 7ª giornata di campionato di Lega Pro tra Pro Vercelli e Virtus Entella. I chiavaresi dominano ma non superano i padroni di casa. Il servizio. Mister, un punto molto importante che consente di mantenere distanza di sicurezza agli avversari, ma soprattutto un punto molto importante arrivato al termine di una grande prova dell'Entella. Sì, oggi la squadra mi è piaciuta moltissimo, un po' come era successo anche ad Alessandria. Abbiamo tenuto sempre le redini del gioco in mano, abbiamo cercato di spingere sull'acceleratore, siamo andati vicinissimi al gol in 3-4 occasioni. Abbiamo concesso veramente solo le briciole alla Pro Vercelli, solo un tiro di Emanuello, quindi una grande prova contro una squadra forte in casa loro, anche a livello tecnico. Loro si sono messi poi inizialmente con un 3-5-2, hanno continuato così per tutta la partita. Nonostante questo abbiamo saputo agire sugli esterni, perché dentro per le imbucate centrali diventava difficile. Loro hanno messo uno in più in mezzo perché sicuramente avevano un po' di timore della profondità di Matteo Mancoso e di Dani Mota, però abbiamo agito benissimo tra le linee, abbiamo agito benissimo sugli esterni, abbiamo conquistato tanti angoli, tante punizioni. Sicuramente meritavamo di vincere, ma ci prendiamo questo pareggio che è un pareggio importante per il proseguo della stagione. Francesco, un punto importante ottenuto al termine di una buona prova in un campo che tu conosci molto bene, un punto che fa morale ma soprattutto che fa molta classifica. Sì, assolutamente, sapevamo che oggi sarebbe stata una partita difficile, venire a giocare a Vercelli è sempre complicato, sono una squadra rognosa, quindi sapevamo che bisognava affrontare la partita con determinazione, l'abbiamo fatto e abbiamo conquistato un buon punto. Dai. Senza fare calcoli avete provato a vincerla, la cosa che però ha impressionato è che avete concesso pochissimo, quasi niente agli avversari. Sì, abbiamo fatto una prestazione solida, direi. Poi abbiamo provato a vincerla nel secondo tempo, però la Pro Vercelli si difende bene, non è facile riuscire a bucarli. Poi all'ultimo abbiamo tentato l'assalto finale, ma non siamo riusciti a fare gol, però come ho detto prima il punto ci sta. Siamo in conclusione, vi ricordo l'appuntamento di questa sera con Missione Mondo. Torneremo a parlare della Repubblica Centroafricana. Avete sentito la notizia di oggi dell'assassinio di un padre cappuccino. Torneremo a parlare della difficile situazione del paese con un ospite d'eccezione. Infatti avremo ospite in studio Monsignor Nestor Nongo Abizia, che è il presidente della Conferenza Episcopale del Centrafrica, intervistato da Don Siriac Bigirimana. Per tutte le altre informazioni continuate a seguirci sul sito www.teleradiopace.com. Grazie per l'attenzione e buon proseguimento di serata.